Due scritte, due sfreggi, a valori come la patria e la lotta alla mafia. C'è indignazione a Messina per le scritte che sono apparsa a distanza di pochi giorni su un monumento simbolo della città, quello dedicato alla batteria Masotto prima, e poi sotto la targa in memoria di Falcone e Borsellino. Il primo eloquente alla passeggiata a mare dove una mano idiota ha letteralmente sfregiato la memoria su quel monumento dedicato ai caduti siciliani nella guerra in Abissinia nel 1896. Una scritta eloquente che con violenza verbale si è scagliata contro la patria nella statua dedicata ai militari siciliani della batteria Masotto. Da qui la segnalazione di un altro oltraggio vandalico, un altro schiaffo alla memoria che da circa un mese campeggia sotto la targa dedicata a due dei martiri della mafia in Sicilia, Giovanni Falcone e Paolo Borsellino, ai piedi della scalinata di via 24 Maggio, proprio di fronte a un istituto scolastico che ha provocato la reazione del GIP del Tribunale di Messina, Salvatore Mastroeni, il primo a denunciare la scritta. Due frasi che in pochi giorni hanno provocato una forte indignazione in tutta la città e perfino il sindaco Cateno De Luca si è fatto fotografare seduto sotto la scritta con la testa tra le mani, coperta il giorno dopo dall'autorità portuale con una corona da loro prima di essere cancellata definitivamente. E c'è da chiedersi invece come quel balordi sotto la targa a Falcone e Borsellino continui a resistere di fronte agli studenti da più di un mese.